Olga Sedakova Tu, ricorda, io dico, ricorda tu, ricorda, ti dico e piango. Ogni cosa scompare e muta e la stessa speranza uccide. Non v'è oceano che torni nel fiume, né fiume che risalga alle fonti, né a chi il tempo sia misericorde. Ma ti amo, ti amo come se tutto questo fosse stato e sia. Grazie.